La pace e la giustizia! La pace e la butella dell'ultimo Papa! Noi strangoleremo l'ultimo re! Mi chiamo Idda Dalser, Sua Eccellenza Benito Mussolini e mio marito. Devo salire ancora più in alto. Sento di avere il dovere di essere diverso da tutti quelli che accettano la propria minocrità. Di essere la moglie di Sua Eccellenza Benito Mussolini. Non c'è traccia del suo presunto matrimonio. Riconosca di aver mentito per proteggere il suo bambino. Stanno diventando tutti fascisti. È una battaglia persa, ragiona, sono più forti. Rassegnati! Io sono la moglie. Come puoi pensare che io mi possa adattare ad una vita normale? Mussolini! Guarda com'hai tornato tuo moglie e tuo figlio! Ci hai abbandonato nella miseria più nera! Ladro! Ladro! La missioniere! Saluto il Duce! Continua così a perdere il bambino e poi una fidale a qualcun'altro. Tutta la del bambino! Io sono la moglie di Benito Mussolini. E io sono la moglie di Napoleone. L'uomo che ho adorato, a cui ho dato tutto, mi ha cancellata. come se non fosse mai esistita come un fantasma. Grazie a tutti.